Sei proprio sicuro di conoscere Milano? Lo sai che anche Milano ha la sua Walk of Fame. Lungo l'Hollywood Boulevard si snoda la famosa Walk of Fame, la parata di stelle incastonate nel marciapiede che ricordano i più grandi divi della storia del cinema. Al culmine della passeggiata davanti al Man Chinese Theater si trovano invece le impronte impresse nel cimento delle più grandi stelle del firmamento hollywoodiano. In un'anonima galleria che unisce Corso Europa con Largo Corsia dei Servi, nel 1992 Marco Columbro e Lorella Cuccarini hanno inaugurato la Galleria dello Spettacolo, una sorta di Hollywood Walk of Fame di matrice meneghini. Quel giorno i due conduttori hanno lasciate impresse nel cemento le impronte delle loro mani e la loro firma. Da allora furono moltissime le celebrità invitate a fare la stessa cosa, in particolare in occasione dell'assegnazione dei telegatti. Così accanto alle impronte dei personaggi che da sempre animano la storia della televisione si trovano anche molti personaggi della tv americana, come ad esempio Peter Falk, il tendente Colombo, Angela Nesbury, la signora in giallo, Tom Selleck, Magnum P.I. o Richard Dean Anderson, il famoso MacGyver. Accanto a queste ci sono anche le impronte di alcune delle più grandi star internazionali che nulla hanno da invidiare a quelle che si trovano a Los Angeles. Roman Polanski, Susan Sarando, Roger Moore, Francis Ford Coppola, Mickey Rourke, Sylvester Stallone, Sidney Poitier, Kirk Douglas, Arnold Schwarzenegger, solo per citarne alcune. Alla prossima!